E... azione! Sei felice, finché sei ancora giovane. Fa tutto quello che ti piace e segui i desideri del tuo cuore. Tutto è come un soffio di vento. Vanità, vanità. Tutto è vanità. L'avete ammazzato voi. Ho bisogno di una risposta, Bibi. Astronauta. Ti piace come risposta? Non volevo perdermi la scena, ora che non sono più io la vergogna della famiglia. Come ti trattano qui? Ma tu sei veramente una gagna, proprio fatta e finita. Resisti senza vini francesi? Magari è proprio questo il punto. Sai che divertimento? La mia vita è inutile. Ma chi cazzo è? Magari lo volevo io, papà. Cagnia maledetta! Carpaccio.